mi costa sparare. Quindi lo miro. La life, i gibbo tagliati a metà e lo mettiamo. Porco due. Vedete quante castagnole ci sono là? Mamma mia. Sì, ha scaldato abbastanza. Ragazzi, potrebbe essere il mio ultimo video. Buongiornissimo ragazzoli, eccoci qui nella spiaggia di Praiona, dove oggi ci immergeremo. Mi raccomando, prima di iniziare il video lasciate like, iscrivetevi attivando la campanellina, condividete nel mentre che io faccio parkour e buona visione. Allora ragazzi, prima di immergersi vi spiego, questa spiaggia di Praiona è famosa per questo muro gigante che si prende il nome di Timba. Questa Timba si è sviluppata migliaia di anni fa, dopo che l'Etna ha franato da un lato e ha formato la famosa Valle del Bove, rendendo esposti molti territori, tra cui la spiaggia di Praiona, che Praiona significa la spiaggia piccola, infatti è piccola, e quindi questa Timba non è altro che tutto il materiale vulcanico delle varie eruzioni che si sono formate migliaia di anni, e quindi possiamo vedere che ha fatto a strati. Se ci avviciniamo, se non cado, è tipo una torta, perché appunto ci sono i vari strati delle eruzioni e ci sono anche delle frane anche recenti. L'altra volta ci abbiamo dato solo un'occhiata e quella frana era molto di meno, ora è di più, c'è anche un albero. Adesso però ragazzi torniamo alla pesca. Abbiamo qui un fondale roccioso che si degrada non troppo lontano dalla costa. Qui c'è una bellissima scarpa. Quindi il posto è molto cambiato dalla mareggiata che c'è stata quest'anno, infatti ci sono anche case rotte, si può vedere qui. Ho limato anche la punta, meglio di prima sicuramente, che era piatta. Ed ecco ragazzi, la sabbia nera dei gladiatori. eccomi qui ragazzi che entro in acqua con molta elegantezza. Ecco qua, a posto, col culo sulle pietre, perfetto. Comunque vedo pietre, quindi dico vabbè, allora il fondale non è cambiato dopo la mareggiata. Carico il fucile, mi immergo e vedo che 2 metri dopo le pietre svaniscono. C'è la mareggiata, vi rendete conto? Ha spostato tutte le pietre che vedevate dal drone, non ci sono più! E c'era una torbidità che, mamma mia, la tempesta di sabbia sembrava là sotto della telecamera. Come l'altra volta non si vede questa torbidità, perché io da qui sopra non lo vedevo il fondale. Voi invece lo vedete. Meno male. Inoltre ragazzi, la telecamera è messa sul petto e non sulla testa, perché il coso per la testa l'ho dimenticato, quindi la visuale non è delle migliori per voi, l'inquadratura, tranne che sono in superficie e si vede, ma se mi immergo non vedete un cazzo. Ma tranquilli che il pesce, come avete letto dalla copertina, l'ho preso in superficie, quindi si vede. Inoltre si vedrà anche, dopo che sfari il pesce, qualcosa che io non ho visto, quindi la telecamera l'ha ripreso, ma io non l'ho visto perché avevo la testa fuori dall'acqua. Rimanete con me per scoprire che cos'è. Ormai qui ragazzi ho deciso di stare vicino alla riva, tra queste due cose. Cioè da un lato c'ho le pietre, dall'altro c'è la sabbia, io mi metto in mezzo perché secondo me è dove c'è più probabilità che ci sia pesce. E questa cosa ha funzionato poi, perché è proprio in questa zona qui che poi troverò il pesce. E ragazzoli, rimanete fino alla fine, perché non solo prenderemo il pesce, ma vi mostrerò una ricetta veramente buonissima, facilissima da fare, e tutti sono alla portata, compreso me che l'ho fatta. Quindi più facile di così non si può, perciò rimanete fino alla fine. Comunque ragazzi, sto andando sempre un po' più avanti per vedere se la situazione cambia. E che inquadratura pazzesca. Magari più vado lontano, più vado in avanti e più trovo una zona che è stata colpita meno dalla mareggiata, quindi può essere che ci siano più rocce. Scopriamolo, vediamo. E in effetti, andando un po' più avanti, le rocce aumentano e si iniziano a intravedere anche un po' di vita finalmente. Sono castagnole mai le ho viste così grandi, e possiamo anche intravedere in lontananza, si è vista all'inizio, una sagoma di qualcosa che però non capisco di cosa si tratta per via della nebbia. Anzi, io penso che manco l'ho vista quando ero là. Mi immergo per fare un po' di richiami, magari attiro qualcosa nei paraggi, strofino sempre il fucile nello scoglio, faccio richiami, mi sposto pietre, va bene, e vediamo cosa arriva. Voi non lo vedete anche se arriva, e questo è il problema. Vedete quante castagnole ci sono là, quindi questa cosa mi fa un po' più sperare, perché secondo me ci sono un po' più di predatori, ci potrebbero essere qui, siccome ci sono tutti questi pesciolini. È l'unico punto dove c'hanno i pesciolini. Mi riprovo di immergere di nuovo qui, e questa volta arriva qualcosa e farò il mio primo tiro. Si vedono sempre in lontananza le castagnole, faccio i soliti richiami e all'improvviso, dalla foschia che si vede, arriva un gruppo grosso di ove che voi non vedete, ma non ove normali, ove che erano quanto una tastiera da gaming quasi, e sparo, non so come, non li prendo.
che mira proprio di merda. Voi non l'avete vista, però vi lascio qui la foto della dimensione di cui potevano essere, uno proprio un banco. Qui mi immergo per forza perché la mia asta è rimasta nello scoglio, la mia bella asta levigata. Meno male che non si è fatta nulla. Qui ragazzi le cose si fanno molto più interessanti. E questa volta sto in superficie per scandagliare il terreno e vedo qualcosa di stranissimo. Vedo un pesce enorme che non si muove tra due rocce. Io ho detto, che cos'è, una cernea gigante morta? E quindi all'inizio dico, ma sparo o non sparo? Perché vedevo anche la pinna che era degradata, quindi pensavo di prenderlo con le mani, ma poi ho detto, che mi posso sparare? Quindi lo miro, ancora un po' incerto, miro e sbam! Colpito in pieno e si iniziava a tremare tutto quanto, quindi l'ho fulminato perché vibrava solamente, faceva brrrr. E io stupito, scioccato, un pesce pappagallone enorme che da sopra non sembrava minimamente un pesce pappagallo, intanto era un pesce pappagallo lo scoprirete dopo quando pesa, ragazzi, quando ci sposteremo in cucina. E guardate che cosa si vede qua, ce n'era un altro a fianco che ha visto morire il suo collega e lui si è stato fermo lì, manco scappava. Incredibile, io non l'ho visto perché avevo la testa fuori dall'acqua, però mamma mia. Che poi sono riandato a rivedere la zona dopo che ho sparato a questo, però non l'ho visto più. Eccoci qui, spostati in cucina per fare a cattorcio il nostro pesce, ma non al forno, una particolarità, alla friggitrice ad aria tognana. Vengono molto buone le cose e fanno anche meno male in teoria, perché sì, perché friggitrice ad aria. Per fare tutto ciò ci serve ovviamente il nostro pesce. Io ho 2 limoni, voi prendete di riferimento non la quantità ma le cose che ci sono, quindi limoni, aglio, pomodorini, prezzemolo e poi la carta forno, però quella per la friggitrice ad aria è con i buchi. Voi potete farlo anche al forno normalmente, però io quest'oggi vi farò vedere quella alla friggitrice ad aria. Allora, innanzitutto cosa dobbiamo fare? Dobbiamo sciacquare il pesce e puliamolo bene pure attorno. Vabbè ragazzi, è un pesce pappagallo. Fighi, da molto è più agile che da vivo. Da vivo sembrava molto, da molto sembra vivo. Sciacquiamo, non dite che lo dobbiamo fare la doccia. Comunque guardate qui come li ho sparato bene. L'ho fulminato, Mettiamo questo qua sopra, lo metto e ci mettiamo i fogli di carta forno con i buchi. Ne mettiamo 2, 3, 4, 1, in base a quando sono grandi. Li mettiamo bene che coprono tutto il vassoio qua, la specie di vassoio della friggitrice ad aria. Ora sciacquato lo mettiamo qui e adesso ragazzi avviene la magia. Allora ragazzi, prendiamo innanzitutto, dobbiamo tagliare i pomodorini. Prendiamo i pomodorini, io li taglio o in 2. Allora come li tagliamo? Vabbè, tagliamoli in 2, che secondo me mi sembrano, tanto non è che sono pomodorini perché sono piccolini, quindi tagliarli anche in 4 mi sembra un po' too much, un po' troppo. Secondo me vanno più che bene così, tagliati a metà. Mi raccomando ragazzi, lasciate, iscrivetevi perché sto portando contenuti di diversi tipi. Come notate prima pescavamo solo, adesso in alcuni video stiamo anche cucinando. Adesso ragazzi mettiamo un po' di sale, lo mettiamo il sale prima di mettere tutti gli altri ingredienti, perché dobbiamo prima metterlo di sopra, sempre quanto volete voi, poi lo giriamo e lo mettiamo poco 2 dall'altro lato, infine ne mettiamo un altro po' di dentro. Ragazzi, io sto facendo ricette che non ho mai fatto, non ho mai cucinato pesce, quindi apprezzate l'impegno, anche se non sono un maestro, sto cercando di fare del mio meglio ragazzi. Adesso cosa facciamo? Metteremo l'olio extravergine d'oliva ragazzi, che prima, come nello scorso video, non ho detto come ingrediente, me lo dimentico sempre. Ne mettiamo un po' di sopra e sempre un po' di dentro. Perfetto, basta così. Mi è scappata la mano, io ho questa mano pesante che... Ragazzi, procediamo con i pomodorini. Mettiamo un po' qui, un po' di lato, un po' di sopra, un po' di dentro. Ne mettiamo ragazzi di dentro, importante, perché è dove dà più sapore di tutti. Non esageriamo perché poi ci dobbiamo mettere anche il limone. L'aglio dentro non lo metto, l'aglio lasciamo fuori. Il limone lo laviamo, non mi chiedete perché ogni volta che metto qualcosa poi mi lavo le mani, che poi me le sporco di nuovo, però va bene. Tagliamo la parte in eccesso e poi andiamo a filetti, a fettine il limone. Che duro è sto limone, che duro, sarà perché è verde, ancora non è maturissimo, può darsi. Vediamo se mi taglio vedo. Ragazzi, potrebbe essere il mio ultimo video. Ragazzi, è impossibile, Lasciate stare il taglio, lasciatelo proprio perdere.
Sembra che sto facendo palestra, no? Che sto facendo cucina. Ragazzi, è durissimo, non è un limone normale questo. Sicuramente perché non è maturo. Cioè, quello dell'altra volta l'abbiamo tagliato easy. E questo qui sto trovando in difficoltà. Comunque, mettiamo intanto qualcuno di dentro. Vabbè, mettiamo quelli di dentro, quelli più piccoli. Un poco qua sopra. Guardate che taglio. Così si fa. Ah, sogno un maestro. Però qua ora non lo posso fare. Azzicco e staglio. E a martello. Vedete ragazzi, piano piano si trova la tecnica. Mamma mia ragazzi, che fatica immensa. Ci mettiamo anche l'aglio, un pochettino. Senza sbucciarlo, Cioè voi potete sbucciarlo, fate quello che volete, però dal video che ho visto è senza sbucciarlo. Uno qua, uno qui, uno qua. Ne prendo un altro così abbiamo fatto tutti i lati. Ok ragazzi, manca solo il prezzemolo. Ne prendiamo un poco, lo sciacquiamo ragazzi e tagliamo. Tagliamo prima così, poi lo avviciniamo e facciamo il taglio come l'altra scorsa volta di Gio Bastianic. Così taglia Gio Bastianic. Mettiamo un poco qua sopra, un poco di dentro sempre. Direi di metterci anche così, guardate. Stacchiamo un pezzo, sciacquiamo e direttamente così. Adesso ragazzi, ultima fase, quella lì della cottura e poi ci sarà l'assaggio. Prendiamo il, tra virgolette, capolavoro che ho fatto, lo mettiamo qui, abracadabra, accendiamo. Perfetto, sbrank. Andiamo qui, menu e clicchiamo fino a quando non spunta quello del pesce, è selezionato ora e vediamo 190 gradi per 20 minuti, non so se è lo stesso del forno e facciamo start, e allora lui fa tutto e possiamo vedere anche con la luce, guardate qua, non è venuto così male, vediamo tra 20 minuti come sarà. 3, 2, 1. Ok ragazzi, vediamo com'è la situazione. Mancano 4 minuti. Comunque ho scoperto che sì, i gradi e i minuti valgono anche per il forno tradizionale. E come possiamo vedere, inizia già un po' ad essersi cotto. Vediamo che c'è l'occhio un po' più bianco. Poi però al termine dei 4 minuti che mancano, io lo toccherò con la forchetta per vedere quanto è morbido. E se non è abbastanza morbido lo metterò dentro per altri 5-10 minuti. Inoltre io ho messo la carta forno così, ma voi potete avvolgerlo tutto nel forno. Io qui non lo so, quindi non vi dico se potete avvolgerlo, perché qui la carta forno è un po' particolare qua la carta forno, non l'ho voluto avvolgere. Ci vediamo al termine di questi 4 minuti e vediamo com'è la situazione. Rifacciamo il trucco di prima, quello lì con... secondo me sì. Prima non ha funzionato benissimo, non ci ha portato direttamente al termine, è stato un po' una cagata. Quindi 3, 2, 1. Oh, ha finito? Si stacca solo? Poi devo fare... ok. Lasciamo che le turbine si assestino. Mi armo del mio bastone, non per camminare, ma per tenere bene la telecamera. E vediamo ancora. Porco due. No, ma credo che sia bello più che cotto. Lo lasciamo giusto un altro paio di minuti, perché magari le carni interne sono ancora un poco... avete capito cosa intendo, no? Quindi lo lasciamo un poco sempre col calore residuo per farlo penetrare nelle profondità più insidiose del pesce. Inoltre vi spiego nel frattempo che si cucina per inerzia la salsa. Possiamo usare quella dell'altra volta. Se non vi ricordate gli ingredienti o se non avete visto il video che vi lascio qui sopra o qui sopra, non so ancora dov'è, c'è aglio, olio, limone, prezzemolo e basta. Potete mettere anche un goccio di sale, ma io non l'ho messo. Direi che adesso si sia scaldato abbastanza. Intanto facciamo la verifica se è buono oppure no. Sì, perfetto. C'erano quelle squame che sembravano crackers. Ok ragazzi, ho lo strumento adatto. Un attimo perché... ok. Piano. Ragazzi, l'ho impiattato, non vi dico come ho fatto. Non l'ho fatto io. Adesso assaggiamo. Ullala, ma come si toglie bene. Vedete come funziona bene quella friggitrice? Mi sono attrezzato col piattino di riserva. Dove le arriva la carne? Fino alla testa. Guardate quanta carne ha questo. È pazzo. C'è la carne che arriva al cervello. Mai non ho mangiato questo pesce, vediamo se sarà all'altezza degli altri. Dicono di sì, anche superiore. Confermerò quello che dicono gli altri oppure no. Ci possiamo mettere anche un po' di questo, tanto per abbondare. Stiamo tutti calmi. Ragazzi, è molto buono, più di quanto immaginassi. La scorsa volta il Sarago aveva messo 7,5. Questo qui invece
prende un 8,5, quasi 9. Quindi io me lo continuo fino all'ultimo. Quindi ragazzi, che dire, il video finisce qui. A mio malincuore anche le cose migliori finiscono a tranquilli, perché ce ne saranno altri di video superiori, anche superiori. Voi però, per far sì che i futuri video siano superiori, dovete lasciare like, iscrivervi al canale attivando la campanellina, condividere il canale. Oggi purtroppo non abbiamo visto granché, non avete visto il gruppo di ope, niente di impressionante, ecco, sono delle ope, grandissime ope, però noi puntiamo al... Questa è qualche opa che me l'ha iettata. Vabbè, noi ci vediamo alla prossima, spero prestissimo. Ciao!